Granata in volo! Polizioni, avanti! Sproiettili! Ecco qui! Sfronze delle munizioni! Grazie mille, davvero! Sfronze delle munizioni! Granata partita! Tenete giù! Lancio una granata! Lancio una granata! Ci prende! We have lost objective Charlie! We have taken objective butter. We have taken objective butter. We have taken objective butter. Ecco, munizioni! Granato è partito! Occhio alla testa! Ecco dei proiettili! Non occhio! Guarda! Granato alla testa! Ecco qui, un po' di munizio. Ecco un po' di progetti. We have taken Objective Butter. We have lost Objective Apples. We are losing Objective Charlie. We have lost Objective Butter. Occhio! Granata lanciata! Granata lanciata! Occhio! We have taken Objective Butter. Granata partita! Prendi! Munizioni! We have lost Objective Butter. Granata lanciata! We have lost Objective Butter. Granata lanciata! Granata partita! Tenete sulla testa! Ecco qui, un po' di munizio. Hey! Granata! Stop! Granata! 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 Minizio! We have lost Objective Charlie. We have taken Objective Butter. Superito! Ecco, munizioni! Lancio una bomba a mano! Proiettili! Ecco qui! Prendi! Munizioni! Prendi! Niente paura! Posso rifucirlo! Ecco le munizioni! Prendi! Ecco dei proiettili! Lancio una granata! Occhio! Lancio una granata! Attenzione! Forza! Ecco dei proiettili! Ecco dei proiettili! Ora lancio una granata! Ecco dei proiettili! Stop! Ecco dei proiettili! Ecco un po' di proiettili! Un po' di proiettili! Via! Subito! Ecco dei proiettili! Ecco! Un po' di proiettili! Prego! State attenti! We are losing objective apples! Ecco dei proiettili! Ecco! We have lost Objective Apples We are losing Objective Button We have lost Objective Button We have taken Detectives We have taken Detectives Fuck that We have taken Objective Button We have taken Detectives We have taken Detectives We have taken Detectives We have taken Detectives